sta arrivando un temporale il mare come una pellicola fotografica si blocca gabbiani onde e navi si congelano e una madre chinata su suo bimbo all'improvviso scompare il faro grigio sempre lì in lontananza l'unico rinnasto invariato ma dietro di esso nel posto dove l'acqua con il cielo coincide ribollendo come un calderone tagliando di schiuma ruggente si avvicina un temporale estivo scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare grazie grazie